A sinistra, dal fondo alla cima, come prima, più di prima. Qui ne siamo, qui lo facciamo. Qui lo facciamo, qui ne vogliamo. E poi c'è il sabato notte, in acqua, dal carattere italiano. Lo facciamo, se no, fai il titolo qui! Fatemi vedere, fatemi vedere quanto sei da bene! Stanotte vi devono invidiare tutti, tutti! Il giorno mi li peri rilassarvi, di notte facciamo casino, ragazzi. Le donne pronte, pronte a muovere il culetto, tutte, tutte! E' la piscina che vada, il primo parco acquatico termale del mondo! La unità di Frank Gignola, che ne lo sapeva, che ne lo sapeva. Stiamo già preparando la programmazione invernale!